Questo giorno torna a narrare e mi dimenticare che sono tessendo, sono tessendo, sono tessendo, sono tessendo, mi dimenticare, mi dimenticare, mi dimenticare, mi dimenticare. Si muove in cricca di fuire, di salvare, ma ecco, gli sareste, puntareste, se l'hanno. Camminava così, in mezzo al fango, e tant'altro gli davano una frustata. Complici, il buio, le maschere, l'esaltazione anche dall'abbondante bere, in qualche caso qualcuno può aver approfittato della situazione, magari per una vendetta, o magari solo per sfogare un proprio istinto. Se ne parlano quelle poesie, probabilmente qualcosa del genere succedeva. . Grazie a tutti.